Marcelo Barros io oggi l'ho visto per la prima volta di persona, però lo conosco perché ho letto continuamente i suoi scritti, i suoi articoli e qualche suo libro. L'ho trovato citato in un sacco di letture che faccio per mille motivi, e quindi quando un paio di mesi fa Antonio, parlandoci per telefono, tra parentesi Antonio Vermigli è direttore della rivista In Dialogo dell'associazione Radieresh di Pistoia, lo chiamano il vulcano. Effettivamente oggi mi sono accorto che a volte ogni tanto si spegne pure, grazie a Dio, però è un vulcano veramente. Allora quando dicevo Antonio parlando mi ha detto: ma ti interessa? Io posso portarti. Ha fissato lui il giorno perché era l'unico giorno libero che c'aveva Marcelo. Domani starà a Roma e domenica ripartirà per il Brasile. Allora ho approfittato per questo incontro, mi auguro che sia arricchente e prezioso per tutti noi. È meglio che lo presenti tu, Antonio, perché lo conosci meglio. Io posso solo dirvi che Marcelo Barros è non so se sbaglio, è un discepolo di Monsignor Elder Camara. Quelli forse un po' più anziani di voi, quelli che hanno seguito il concilio, parliamo di 50 anni fa, Elder Camara è stata una delle figure più eminenti di tutti. Quanti erano i vescovi? 4.000, 5.000 vescovi là, insomma, era una delle figure più eminenti che si è imposta nel concilio, è riuscita a dare quella sterzata a favore di una chiesa policentrica contro il monoteismo romano, per cui quando veniva in Europa se lo rubavano, quindi quando veniva in Europa continuamente lo chiamavano in Francia, in Germania. Io che allora studiavo a Verona, quando era di ritorno dalla Francia o dalla Germania, puntualmente passava a Verona dove c'era questo seminario per l'America Latina a cui lui era molto affezionato. Ecco, quindi ripeto, viene da quella scuola là. È una voce che a volte dà fastidio, come tutte le voci vive nella Chiesa, però è una voce non eretica ma a volte disobbediente, che riesce a rimettere i puntini sulle i quando sia a livello teologico che a livello pratico, pastorale, amministrativo sembra che certi puntini stiano male e quindi si cancellano e le i manco se le riconoscono più. Allora a te Antonio una presentazione. No, io non ho bisogno di... Mi sentite, no? Sì. Siamo arrivati stamani mattina da Cesena, dove ieri sera lui ha ritirato un premio, il primo premio per la pace, l'interculturalità e l'ecumenismo, organizzato da tutti i comuni della provincia di Forlì-Cesena, che finirà poi questo premio con una marcia che faranno domenica prossima per la pace, domenica 7. Marcello Barros è qui perché, come diceva Aldo, è disobbediente, quindi poteva venire solo da Aldo, no? Solo da Aldo. Come siamo andati ieri da un altro parroco, Pasquale, no? Che sono tutti parroci, tra virgolette, diversi, ma non nel senso negativo, nel senso positivo all'interno della Chiesa. Marcello è nato 80 anni fa. 42 anni meno di me. A 68 anni è entrato nel monastero benedettino di Recife all'età di 18 anni. Poi io spero che lui vi racconti quando aveva 22 anni perché perché poi l'ha fatto sacerdote Don Elder Camara e poi perché Don Elder Camara l'ha chiamato e lui ci è andato tutto impaurito. Ma lui ha fatto un grosso lavoro in questi anni come monaco benedettino, perché ha sviluppato tutto un lavoro di accompagnamento delle comunità ecclesiali di Badense, della pastorale della terra in Brasile, perché sapete, in Brasile c'è stato per 20 anni la dittatura, dal 64 all'85, e quindi c'è stato un grande movimento all'interno della Chiesa che si è sviluppato, anzi direi, siccome la dittatura militare reprimeva soltanto e unicamente i partiti di sinistra,
tanta gente, tra virgolette, di sinistra partecipava alle comunità di base e c'è stata una grande formazione all'interno delle comunità ecclesiali di base, che poi sono i quadri, tra virgolette, politici degli anni 90, degli anni 2000 e i quadri attuali, perché loro non pensavano che le riunioni nelle chiese formassero socialmente e politicamente le persone, pensavano che facessero le riunioni per pregare. Invece c'è stato un grande cammino. La Chiesa brasiliana è stata la Chiesa principe che ha sviluppato la teologia della liberazione, la pratica del vedere, giudicare ed agire, poi ce ne parlerà Marcello. Lui ha vissuto, è stato priore del convento dell'Annunciazione di Goiás fino a qualche anno fa, fino a quando poi l'ordine ha chiuso il monastero, se ne ha voglia ve lo racconta, ma perché non era proprio funzionale, mettiamo tanto per dire, a Subiaco oppure a Praghi, ecco, quella era la linea, perché il monastero, qui da noi siamo abituati a vedere monasteri, santuari in cima alle grandi montagne, belli, messi. Il suo monastero era invece una favelas, circondato da tutte capanne dei poveri, non c'era la chiave, era aperto, tutti potevano entrare, fermarsi a mangiare, non c'era nessun impedimento, e quindi era una non regola accettata per certi aspetti, ma poi dopo ferrenata per tutta un'altra serie di cose, perché lui ora è segretario dei teologi del terzo mondo, in particolare è segretario dei teologi del quadrato dell'America Latina, e lui è un grande comunista, ha fatto una serie di libri, una serie di pubblicizzazioni che gli hanno creato anche questi appunto gravi problemi all'interno della Chiesa, perché l'ecumenismo si dice tanto che bisogna essere ecumenici, poi dopo nella pratica però è importante tirare avanti la nostra zuppa, si direbbe, no? Il nostro pensiero, senza pensare a molto altro. Basta, avanza, no? Poi vi posso dire che nel 2004 Luisa Sarrato ha scritto una lettera aperta al Papa, e se ne ha voglia ve la racconterà, oppure se no, se non avete voglia voi gliela fate a me domanda. Buonasera a tutti e a tutte. Buonasera. Per me è una gioia immensa essere qui con voi e poter parlare non soltanto nel mio nome personale, ma come dice questo manifesto, voci dal sud del mondo. Io mi sento molto onorato di apportare qui le voci del sud del mondo. Per me è una responsabilità. Non ho una consegna ufficiale, nessuno mi ha dato un mandato per parlare in nome del terceiro mondo, del sud del mondo. Però, infatti, io coordeno un'associazione di teologi che sono teologi di África, di Asia, di América Latina, e io sono coordinatore dell'America Latina, non mondiale. Però, come coordinatore dell'America Latina, hanno deciso che l'America Latina avrebbe la direzione di questa associazione per questi anni. E dunque noi diamo la voce. La settimana scorsa ha avuto in Brasile un incontro in una montagna di Minas Gerais de diversi rappresentanti di popoli degli índios. E l'obiettivo di quell'incontro era guarire la madre terra. E si è capito, dopo 2 giorni di incontri, la tendenza degli índios erano fare rituali di guarigione della madre terra. Ma hanno capito che la madre terra è malata perché l'umanità è malata. Non è una malattia che la terra ha preso, è l'umanità che fa la terra malata. E l'umanità è malata non perché è cattiva, non perché vuole essere malata, ma perché la organizzazione
social e econômica do mundo, o dominante no mundo, e ali não sono i poveri che contano, non è la maggioranza della comunità, dell'umanità che dice nulla, è una minoranza, è un'elite. Lì si sta camminando proprio per una specie di suicidio collettivo. Hanno capito questo. E hanno capito che quando si parla di ecologia, vuol dire di cura dell'ambiente, di cura della natura, c'è anche importante l'ecologia sociale. Se la società vive una situazione di ingiustizia, di disuguaglianza terribile, è chiaro che la madre terra va a soffrire le conseguenze. Brasile è la sesta economia del mondo e è il terzo paese in disuguaglianza sociale. Dunque tu incontri in Brasile dei ricchi, più ricchi che tu troverai in Roma o in Paris. Ma allo stesso tempo, se attraversa una strada, tu trovi una situazione di povertà che è impossibile, che non è umano, che è proprio... Tu non puoi immaginare come le persone possono vivere così. E dunque, chiaro che quello ha delle conseguenze per la madre terra. È interessante perché in questa riunione è stato, non io già veniva per qui, non ho potuto andare, ma un compagno mio. E quando abbiamo parlato che doveva dire o che poteva dire in nome di tutti noi teologi, lui si è ricordato che in questi giorni, più o meno, non si sa bene, lui non si ricordava bene, se 27, 28, 26 di settembre, 50 anni fa, il Santo Papa, di memoria venerabile, veramente, Giovanni XXIII, aveva fatto un discorso preparatório ao Concílio Vaticano II, che sarebbe iniziato nell'11 ottobre, dunque di qui a pochi giorni. E in questo discorso il Papa era accanto al Cardinal Lercaro di Bologna e lui ha detto: la Chiesa si converte al Vangelo quando si converte ai poveri. E deve convertir-se em uma Chiesa per i poveri, com i poveri e dei poveri. Era um programa, era proprio um indicativo de uma via, de um caminho pela Chiesa, per tutte le chiese cristiane, não só tanto pela Chiesa católica romana. É interessante porque in quei giorni, in quel contesto, in quella situazione, non credo che quel discorso è stato capito, ascoltato, proprio percepito nella sua profondità. Dunque il Concilio Vaticano II è stato una primavera per la Chiesa, è stato un nuovo Pentecostes, come disse il Papa, come ha detto il Papa. È stata una grazia di Dio molto grande. Sono assolutamente non d'accordo con il Cardinal Ruini, che ha detto in questi giorni in una intervista nel Corriere della Sera, che il Concilio Vaticano II è stato una grande grazia, ma anche ha fatto molti danni alla Chiesa. Non credo, non vedo nessun danno, capisce? Vedo una grazia immensa, il danno è stato provocato di lasciare il cammino del Concilio. Però
il concilio è stato in Roma. In quella época la maggioranza dei vescovi erano europei. E tutti i grandi teologi erano europei. E la Chiesa era assolutamente occidentale, europeia. E anche se era in América Latina, dopo la época della scoperta, o della conquista, o della invasione, parlava com acento. Não parlava le lingue degli índios, não parlava la lingua dei neri, não, com acento. Era sempre um po' straniera. E l'evento che ha fatto la Chiesa partire dei poveri, nascere della realtà di lì, del terzo mondo, è stata la seconda conferenza generale dei vescovi latino-americani in Medellín, in Colômbia, in 1968. Lì i vescovi hanno proprio detto: vogliamo una Chiesa che sia desoccidentalizzata. Non perché l'Occidente è cattivo, non perché non riconosciamo le grandi valori, le grandi beni che l'Occidente ci ha portato, però perché la Chiesa deve essere universale. E universale nel senso di aperta a tutto ciò che è umano. E dunque in questo aspetto è normale che la Chiesa romana sia romana e la Chiesa brasiliana sia brasiliana. Quando Giovanni Paolo II è morto, fu morto, un giornalista in Brasile mi ha intervistato e mi ha domandato se io desiderava che fosse eletto un cardinale brasiliano per essere Papa. Io ho risposto no, non desidero. Io voglio un Papa romano che sia vescovo di Roma e ci lasci in pace. Che rispeiti le chiese locali. Perché la grande caratteristica del Concilio Vaticano II è stata l'ecclesiologia della Chiesa locale. Ogni Chiesa è locale. Questa comunità qui o anche questa diocesi non è un departamento della Curia Romana. Non è una filiale del Vaticano. Il Papa non è il capo di tutti noi, perché la Chiesa non è una multinazionale della fede. È una comunione delle chiese. E dunque lui è il patriarca, lui è il primo vescovo che ha un mandato, un ministero di unità, e noi li rispettiamo, noi li vogliamo bene, noi ringraziamo anche il suo lavoro, ma ogni chiesa locale è autonoma, o doveva essere. Quando ha avuto un incidente, un scontro tra il Papa della epoca, nell'anno 390, e Santo Ambrogio di Milano, Santo Ambrogio ha scritto al Papa una lettera che è fino a oggi nella patristica, nella patrologia, dicendo: ricordati che in Roma le abitudini della Chiesa sono secolari e meravigliose, ma anche qui noi abbiamo le nostre abitudini e devono essere rispettati. Lo stesso... Questa lettera che tu hai scritto al Papa l'ho trovata l'altro giorno su internet. Se clicchi Marcelo Barros, alla terza voce c'è lettera di Marcelo Barros al Papa. Oh no, ma io parlo di Santo Ambrogio di Milano, non di Marcelo Barros. E nel secolo III, San Cipriano di Cartago, aveva detto al Papa Stefano: tu sei il vescovo di Roma e il primato per tutti noi, ma non sei un super vescovo. Sei vescovo come io sono vescovo. E dunque siamo fratelli, non figlio e padre. Questo modello di Chiesa
è infatti un modello della Chiesa vista a partire dai poveri. Chi non vede a partire dei poveri, vede a partire del potere. E vedendo a partire del potere non può vedere così. Né il mondo, né la Chiesa, neanche a se stesso. E dunque, questa invitazione, questo invito del Papa Giovanni XXIII di che la Chiesa doveva convertir-se, la conversione è un valore evangelico, è una questione di spiritualità, non è una questione di politica, non è una questione di soltanto strategia diplomatica, è veramente un cammino spirituale. E questo cammino spirituale domanda a tutti noi, a me e a voi, di pensare a partire dai piccoli. Il Vangelo dice molte volte, in questa domenica adesso, dopodomani, il Vangelo dirà: chi dona un bicchiere d'acqua a un piccolo in mio nome è a me che dona. Il Vangelo della domenica scorsa diceva che accoglie un piccolo, un bambino, è a me che accoglie. Sempre è quello. Quer dizer, la questione di partire dai più piccoli, di guardare il mondo a partire degli ultimi. Guardare il mondo a partire degli ultimi può parere oggi una cosa molto utopica in un mondo che si organizza a partire di un'economia assolutamente elitista. E non soltanto elitista come indifferente alla sofferenza dei poveri. Non è per caso, non è per incidente che l'Europa soffre una delle tasse di disoccupazione più grandi della storia recente. Se l'Italia ha dei grossi problemi econômicos, se la Grécia está crollando, se la Espanha ha più di 40% di disoccupazione nella popolazione più giovane, non è incidentale e nem è per caso. È per una scelta, è per un tipo di azione di cammino. Esattamente perché non guardano l'economia a partire della vita. Non è un'economia di vita. Non ha come scopo, come obiettivo, servire alla vita. In questo aspetto è lamentabile, è terribile la mancanza di profezia della nostra Chiesa. Quando Dom Aldo parlava di Dom Helder Câmara, lui alçava la voce. Lui diceva permanentemente: non può capire come il mondo vive una ingiustizia così grande e i paesi più ingiusti sono quelli che si dicono cristiani. La parte del mondo che costituisce un'elite, un terzo dell'umanità, è la parte che si dice cristiana. Per me è una sofferenza molto profonda. E un amico suo, vescovo di Equador, Leônidas Proânio, quando era nel letto di morte con cancro, aveva difficoltà di parlare. E le persone sono venute, hanno messo così la voce per ascoltare le sue ultime parole. E sapete qual fu la sua ultima parola? Lui ha detto:
adesso percepisco che la mia Chiesa è la grande responsabile della schiavitù degli indios nell'America Latina. E quello mi fa soffrire imensamente. E è morto. Un grande vescovo. Io ho avuto una piccola esperienza, però molto significativa. Eu abitava em Goiás e no giorno 7 de agosto de 1999 fui a Recife per una conferência em uma jornada teológica. E ho voluto visitare Monsignor Helder Câmara. Lui era malato, 90 anni, gonfiato, ferito nelle gambe, le vene aperte, e parlava molto poco. E aveva dei momenti lucidi, dei momenti meno lucidi. Sono stato lì, sono arrivato giustamente in questa ora, 7 del pomeriggio. E lui prendeva una zuppa, però poco. E qualcuno gli dava la zuppa, perché lui non riusciva più. E io sono arrivato e ho detto: Don Helder, sono io, gli ricorda, Marcelo, ho lavorato con lei mi ha ordinato prete. E lei mi guardava così. Io non sapevo bene se lui mi riconosceva, se lui non mi riconosceva. E io ho visto che era meglio non restare. Io disturbava, io pesava, no? E dunque ho detto: mi vado. Ma de repente, de improviso, mi è venuta un'idea. E gli ho detto: dici una parola di vita, una parola spirituale per me. E lui non ha reagito. E ho pensato: non ha capito, non è più capace. E ho baciato la sua mano per andare. In questo momento lui preso la mia mano e mi ha un po' chiamato. E ho fatto quello gesto che ho parlato adesso, che la gente di Equador ha fatto con Leônidas Brogno. Ho fatto così. E lui mi ha detto la parola che voleva dire, con molta difficoltà, forse non riuscendo molto, però ha detto. Sai che ha detto? Non lasciare cadere la profezia. Cadere la profezia. E io penso che questa parola è stata detta per me, ma anche per tutti noi. Io quando passo nella strada in Brasile, che vedo in alcune vendite, in algum comércio, una placa così: abbiamo bisogno di venditori, di balconiste, di donne che fanno la... sono molte cose assim. Io avrei bisogno di mettere nella porta di ogni chiesa cattolica e evangelica che incontro, abbiamo bisogno di profeti. C'è bisogno di profeti. Il profeta che dica al mondo: non è possibile proseguire questo cammino, deve cambiare. Deve cambiare. Io sono convinto che qui in Italia oggi la profezia non sta venendo dei mesi eclesiastici, sta venendo dei gruppi di base, dei gruppi laici, di organizzazioni della società civile.
gruppi di solidarietà, gruppi impegnati per la pace, e lì sì ci sono diversi cristiani, non come voi, come lui, che partecipano. Io chiamo tu il vescovo stasera, meno male che non ci sta. Ma perché? Sarebbe male della Chiesa? No, non sto parlando male della Chiesa. Sto parlando male della Chiesa? No, io sto dicendo ao contrário. Perché credo che, io mi ricordo che il cardinal Sodano, una volta, quando era segretario di Stato del Papa Giovanni Paulo II, ha detto: chi ama non critica. Ma questo è il contrario della Bibbia. La Bibbia nel libro dei Proverbi dice chiaramente, e anche nel Nuovo Testamento, nella lettera di Giacomo: io punisco e critico più quello che amo più. Capisce? E dunque, se io critico, voi potete percepire quando è una critica di odio, quando è una critica per distruggere, e quando è una critica che si fa ao contrário, per aiutare, per riformare, per vedere la Chiesa, come dice Paulo, pura e senza, come si dice, senza marcia, senza ruga. Sì. No? È questo. Dunque, ho un amico che vive in Rio de Janeiro e ha ricevuto la visita di un capo degli indios de Xingu, nell'interior di Brasile, che veniva per denunciare che nella loro terra i ricercatori d'oro mettono mercurio nell'acqua e inquinano tutto il fiume. E come i bambini bevono di quell'acqua quando si bagnano, sono avvelenati. E dunque il capo dell'Indio è venuto per dire è urgente fermare quel lavoro. E mio amico portou il capo degli Indios de Rio de Janeiro a Petrópolis. E nella strada, una strada nella montagna, molto così, il capo disse: ferma la macchina. E lui aveva difficoltà di fermare la macchina, ma poco a poco è riuscito a fermarlo. L'indio è alzato e si è messo in piedi guardando una montagna. E Leonardo gli ha domandato: perché siamo fermati? Hai bisogno di alguma coisa? Algum bisogno fisiológico? Não so. E lui ha risposto: no. Nós siamo fermati perché tu sei venuto molto in fretta e la mia anima non è stata capace di accompagnare. Dunque noi siamo qui aspettando che la mia anima arrivi per poter proseguire. Leonardo non le è piaciuto molto questa storia di anima che resta, anima che non arriva, però è stato zitto e 10 minuti, 15 minuti, Antonio è molto peggio, molto più impaziente in questa cosa. Però Leonardo anche non è là molto paziente come io. E a un determinato momento ha domandato: amico mio, la tua anima già è arrivata perché possiamo proseguire? E l'indio ha percepito una ironia in quella storia e ha detto: guardi, quando io perdo la mia anima, io so come recuperare. Tu quando perdi la tua, che fai? E Leonardo è arrivato nella nostra riunione con questa domanda:
e mi hanno domandato: Marcelo, com'è questa storia? Che vuole dire perdere l'anima? Io gli ho detto: perdere l'anima può essere depressione, può essere la fragmentazione, quando tu sei troppo diviso. Ma per me il problema non è se tu perdi l'anima o non perdi l'anima, è che noi stiamo in un mondo che ha perso l'anima. Perché una persona perdere l'anima è spiacevole, ma quando è tutta la società è complicata. Capisce? E pare che la nostra società ha perso l'anima. È un po' depressa, non ha speranza, non vede prospettiva, non è così? Un documento del secolo III, documento cristiano, si chiama La Lettera a Diogneto. E questa lettera dice: i cristiani sono per il mondo ciò che l'anima è per il corpo. Dunque, è la funzione, la missione dei cristiani, come in questa storia dell'Indio, aiutare il mondo a ritrovare, a recuperare la sua anima. Fate questo, che è la nostra missione e che è fondamentale. Quello è guardare il mondo a partire dai poveri. Allora, prima di qualche intervento do un paio di avvisi, anzi un avviso, e poi un altro avviso lo darà Maurizio Sacchetto per i nostri appuntamenti. Noi normalmente abbiamo fissato di vederci il primo martedì di ogni mese. Ripeto, adesso il martedì di ottobre l'abbiamo anticipato a oggi per via di Marcelo Barros. Ai primi di novembre dovremmo, uso il condizionale perché non è sicuro al 100%, avere tra noi il figlio di Pio La Torre, il quale ci parlerà della legalità e della violenza nella società italiana. Abbiamo invitato il giudice Caselli, mi ha risposto Laura, la moglie, dicendo che assolutamente c'ha il calendario strapieno, non può prendere altri impegni, anche sconsigliato dal suo medico personale. In compenso avremo di sicuro ad aprile Paolo Farinella, a marzo Francesco Gesualdi, che chissà qualcosa, è quel francuccio della lettera di Don Milani, lettera a una professoressa, quel famoso francuccio, che è un'ottima persona, che sta a Pisa e ha fondato il movimento per un nuovo modello di sviluppo. Queste sono le persone sicure, e poi adesso stiamo rintracciando altre che veramente possono aiutarci un po' in questo cammino. Maurizio dà l'avviso per domenica 14 e poi ci saranno gli interventi. Solo per dire che domenica 14 stiamo organizzando come sezione Socicoop un pranzo della legalità e praticamente cucineremo i prodotti delle cooperative di Libera Terra, utilizzeremo il più possibile i prodotti di Libera Terra, delle cooperative nate dalle terre confiscate dalla mafia, e con questi prodotti prepareremo un pranzo al quale siete tutti invitati, e vi prego anche prima di andarvene, chi è interessato, a prenotarsi già da adesso. Si fa alla pizzeria Golden Park di Vianova domenica 14 a pranzo. Poi il 28 sempre in collaborazione con Libera e sempre diciamo in appoggio all'attività delle cooperative di Libera Terra che esistono in Sicilia, c'è uno spettacolo teatrale che faremo al Castello Orsini il pomeriggio di domenica 28, al quale appunto siete comunque tutti invitati. E vabbè, niente, solo questo. Ok, grazie. Allora, se qualcuno vuole intervenire, Riccardo. Allora, io
ho letto qualcosa sul convegno che c'è stato. Ho letto qualcosa a Caracas. C'è stato un convegno dal 17 al 19 agosto al quale lei ha partecipato, e tra la dichiarazione finale che c'è stato un convegno ecumenico, vorrei magari che succintamente se ce ne potesse anche parlare delle impressioni. In ogni caso nella dichiarazione finale che c'è stata in questo convegno mi ha colpito la frase chi non governa per servire non serve per governare, e volevo appunto che ci spiegasse che cosa significa praticamente questa frase. Questo convegno è stato fatto in Caracas, Venezuela, e è su spiritualità della liberazione, bolivarianismo, il cammino novo che qualquer paese dell'America Latina stanno seguindo, stanno vivendo, e le prospettive per il mondo. E dunque è stato un incontro convegno molto grande, internazionale, erano più di 200 persone, io ero lì, e infatti abbiamo percepito che in questa visione di spiritualità nuova c'è un appello alla radicalizzazione della democrazia, perché nella storia, sempre la storia della Chiesa ha detto che il potere è per servire, ma quello resta una specie di slogan. Dopo l'età del Medioevo, il Papa si dice il servitore dei servitori di Dio, ma è un titolo. E dunque come fare questo verità? Come fare con che il potere non sia più una questione di privilegio, però sia veramente un ministero di servizio? E lì in America Latina si ha deciso, per esempio, collegare la democrazia parlamentare, rappresentativa, questa che abbiamo ufficialmente, con una democrazia comunitaria e partecipativa, non solo rappresentativa. Dunque le comunità di base, i gruppi di quartieri, i movimenti sociali, a ogni momento devono controllare, gestire e di una certa forma esigere di coloro che sono eletti che seguono fedeli a ciò che hanno promesso o proposto. E dunque è vero in questo aspetto che colui che non vuole e non si propone a servire anche non può governare. Per esempio, gli índios de Chiapas, quando hanno cominciato il suo movimento liberatore, hanno deciso di non avere capo. Il subcomandante Marcos è un subcomandante, non è comandante. Il comandante è il popolo. E colui che è coordinatore è subcomandante. E quello è molto simbolico, è molto espressivo. Non può dire che siamo riusciti a fare questo, ma stiamo cercando. Chi altri? Mentre qualcuno si prepara a alzare la mano, io direi che in base a quello che dici tu, Marcello, noi, dico, non solo in Italia ma in Occidente normalmente,
abbiamo sì e no mezza democrazia, che è la democrazia rappresentativa. Dico mezza perché anche a livello di democrazia rappresentativa non è che splendiamo un granché, e ci manca veramente l'altra parte della democrazia, che è quella partecipativa, come dicevi tu, perché l'unica occasione di partecipare alla democrazia a noi sono i referendum, che poi col contorno che ci si crea intorno sono diventati altri imbrogli, non è più una partecipazione, è diventata una competizione, diciamo, ecco. Quindi diciamo che stiamo al di sotto del 50% della democrazia, noi che ci spacciamo per paesi democratici e che andiamo con i carri armati a esportare questa democrazia poi. Ma io ho saputo che voi avete fatto l'anno scorso un referendum sull'acqua, che è stato importante, no? Sì. E che è un esercizio di democrazia participativa, veramente, e che se non fosse i gruppi di solidarietà, i gruppi conscienti della società, i movimenti laici, probabilmente non avrebbe la buona soluzione che ha avuto. E dunque voi avete ottenuto una vittoria, avete fatto un buon esercizio di democrazia partecipativa. È sì, buono proseguire. Sì, però come dunque loro sanno che oltre il referendum dell'acqua c'è stato qualche anno fa anche il referendum sul finanziamento ai partiti, poi la parte di democrazia rappresentativa, questi momenti di democrazia partecipativa se li acconcia, se li accomoda, oppure li incarta e li nasconde e li mette sottoterra, ecco. Va bene. Ok, Ciro. La chiesa brasiliana è molto più sensibile all'ambiente rispetto alla chiesa romana? Visto che lei ha fatto distinzione tra chiesa romana e chiesa brasiliana. Non ho questa impressione. Penso che noi tutti cattolici siamo stati educati a vedere Dio nella storia, ma non nella natura. Quando sono entrato in un monastero benedittino mi hanno insegnato la Bibbia, io ho imparato molto bene, ringrazio a Dio, però non mi hanno insegnato a vedere Dio nella natura. Io ho imparato questo nel candomblé, nella religione nera afro-brasiliana, e non nel monastero benedittino. Quindi gli indios stanno molto più avanti rispetto, come sensibilità verso la natura, l'equilibrio dell'uomo con la natura. Adesso c'è un movimento nuovo, il Concilio Ecumenico delle Chiese propone un concilio, una specie di forum sul pace, giustizia e salvaguarda del creato, e il patriarca di Costantinopla, anteriore a questo, Bartolomeo, l'altro, ha proposto un giorno della creazione nella liturgia, che è la prima domenica di settembre. Qui in Italia io ero adesso in Venezia e ho visto che si prepara per domenica adesso, no? Una domenica in cui si celebra la creazione. Quella è una cosa molto buona, una iniziativa eccellente della Chiesa italiana. In Brasile non c'è ancora questo. Da Pineto abbiamo una carissima qua, vai. Ma non mi dica che sei venuta apposta da Pineto, ma guarda. Sono venuta apposta, ma sono venuta in ritardo e rimpiango molto che ho perso l'inizio della relazione del maestro. E sono venuta a fare la stessa domanda che ho fatto al mio comune, Pineto sul mare Terramano, che è operatore di pace. Ha due vescovi, forse il più importante d'Italia, Bruno Forte di Chieti, il quale mi ha rinviato al vescovo di Teramo. E la domanda è questa:
Dato che io sono una artista ormai in età avanzata, utopista, che con le unghie resiste nella speranza e nella fede, ho un progetto di eredità sociale in cui ho coinvolto anche il grande Aldo Antonelli e Romolo Liberale. E essendo artista in una famiglia storica di artisti dall'Ottocento, di mia nonna e mio padre Mario Dell'Agata, ho una casa museo, però dispongo di ambienti, di spazi. A Roma ho una stanza e a Pineto ho anche un appartamentino nel villino della casa museo. Voglio ospitare assegnatari di borse di studio per la pace e l'ambiente. E questo progetto l'ho concepito 15 anni fa, anche più, nel 95, e lo vedo come un'astrazione, un'utopia, perché nessuno mi sa rispondere. Anche 3 giorni fa a Roma il presidente della Caritas, Don Enrico Feroci, non ha saputo rispondermi, anzi mi ha raccontato un test triste. Un ricchissimo ha lasciato un appartamento vicino Castel Sant'Angelo, in Prati, a Roma, per gli anziani non abbienti del quartiere, più un appartamento a Venezia con quadri antichi stupendi. La Caritas non è stata capace di gestire questa eredità, ha dovuto rinunciare perché non sono riusciti a trovare gli anziani autosufficienti, diciamo, dovevano aggiungerci le spese di cura, assistenza, però non mi sembra cioè è una cosa triste, ecco, perché uno avventuroso nell'animo avrebbe chiamato una cooperativa, avrebbe trovato gli anziani non abbienti, l'avrebbe messi ognuno in una stanza, chiamando una cooperativa di giovani, volontari, eccetera, potevano risolvere la cosa e non rinunciare neanche all'appartamento di Venezia. Allora io vorrei ospitare, proprio l'ho scritto nello statuto, nel progetto di futura fondazione, borsisti dal sud del mondo, soprattutto donne, per andare incontro il male e l'oscurantismo che ci opprime oggi, contro le guerre di religione, eccetera. E quindi non trovo un partner del dialogo, eppure l'UNESCO, l'ONU, tutti parlano dei diritti dell'uomo e della persona. Poi quando si tratta di sfruttare un'occasione, io ho i locali, non ci voglio guadagnare, li metto a disposizione dei borsisti e nessuno gli dà la borsa, perché io ho una pensione misera di professore in pensione, non posso provvedere alla borsa, a meno che come artista non trovi dei mecenati che mi comprino le opere d'arte, che dicono che sono di alta qualità, allora potrei, ma non sono arrivata a questa maturazione del progetto. Quindi a chi rivolgersi? Marcello, vedi un po'. Io non so se ho ragione, però oggi è più difficile che può essere a 20 anni fa questi progetti di interculturalità, di incontro umano. Primo perché le leggi dell'immigrazione sono più dure, più brutte, più inumane. Secondo perché un progetto come questo non può essere isolato. Io non posso mettere una cartella di questo nella porta dicendo le persone che vogliono vengano e facciamo. Non funziona così, anche sarebbe pericoloso. Deve avere dietro una organizzazione sistematica che assumisse questo come un elemento,
non come l'unico, però dentro di una dinamica più ampia. E quello non è facile trovare, veramente non è facile. Perché? Perché una cosa sarebbe se lei proponesse questo in America Latina o in una città africana, e dunque lì dove le persone stanno, altra è in Roma o qui. E lì domanda, nel caso non è una organizzazione latinoamericana, è una organizzazione europea che deve assumere, è un'organizzazione di qui. E lì è un impegno molto serio, una responsabilità molto grande, no? Io personalmente penso che avverte questi gruppi, un gruppo di solidarietà organizzato già con funzionamento chiaro, sia cristiano o no, e che potesse aiutarli in questa dimensione, ma non è facile. Ancora approfittiamo, sfruttiamolo, Elio. Ma io volevo tornare a quel discorso, fatto le ultime parole del suo maestro di non dimenticare la profezia e che c'è bisogno di profeti oggi per rinnovare, andare avanti, eccetera. Quale profezia? Ecco, secondo la sua visione appunto di voce dal sud del mondo, qual è la profezia che oggi potrebbe come dire, rinnovare veramente un po' tutti e farci andare avanti, cambiare le cose veramente? Profecia è una parola che vuole dire parlare o attuare di tal forma che si veda dietro una voce di Dio. Profeta è un porta-voce, come un presidente della Repubblica, un sindaco di un municipio, ha un porta-voce, un ministro, un segretario che parla del suo nome. Dio ha un porta-voce, omni o donna, il profeta. E non tanto parlare discorsi, ma gesti, atteggiamenti. E ci sono due tipi di profecia. Uno, come io parlava prima, è una profecia di chiarire le cose che non sono chiare, che sono occulte. Perché, per esempio, se fosse chiaro per tutta la società che la disoccupazione, che l'aumento delle tasse, che la diminuzione della sicurezza sociale è provocata, e provocata di una forma crudele per coloro che guidano oggi la società, gli italiani nessuno voterebbe Berlusconi. Votano perché sono illusi per la propaganda, per la pubblicità. Io sono venuto adesso di un convegno in Venezia su decolonizzare l'immaginario. Vuole dire pulire, riuscire a togliere il velo della mente. Oggi chi manda nella società è la televisione. E dunque quando riusciamo a rompere questa colonizzazione, stiamo facendo una profezia. Però non è la unica. Dunque una persona che riesca a puntare, non per esempio, per me, se mi dicono
che il cardinale segretario presidente della Conferenza Episcopale Italiana e altro cardinale importante, segretario di Stato del Vaticano, hanno detto che sono favorevoli ao governo Monti, per esempio, no? Per mantenere questo tipo di economia che noi stiamo vivendo, nella mia opinione, è il contrario della profezia. O è la profezia del diavolo, la profezia del male, la profezia della cattiveria, perché non è la profezia di Dio che vuole la vita. Mentre che, per esempio, una persona che dice chiaramente le cose come sono, lì c'è una profezia. Però io penso che nella società vostra attuale, la profezia più quotidiana non sarebbe questa, diciamo, di un profeta politico che dice, che parla molto chiaro tutte le cose di denúncia sociale. E nella Bibbia ci sono due momenti di profezia. I grandi profeti come Amós, Oséias, Isaías, che facevano profezie sociali, politiche, e dopo l'esilio della Babilônia, la profezia, come il popolo soffriva molto, era cattivo, non aveva libertà, já aveva sofferto troppo, le profezie erano profezie di consolazione. E io penso che hoje è molto importante questa profezia, consolare, confortare, fortificare, dare speranza alle persone, aiutare le persone a non perdere l'animo. Quella storia che ho raccontato dell'Indio, no? Non perdere l'anima. Va bene? Ci dice cosa ha scritto a Papa Ratzinger? Ci dice cosa ha scritto a Papa Ratzinger? Che cosa ha scritto al Papa Ratzinger? No, Giovanni Paolo II. Era Giovanni Paolo II. La lettera al Papa, cosa ci hai detto? Non è il tema di questa sera. Quando il Papa ha scritto la enciclica sull'Eucaristia 2004, ha detto che i protestanti non possono comungare nell'Eucaristia, che le persone divorziate non possono si cercare della comunione perché stanno in situazione irregolare, canonica. Ha detto che l'Eucaristia è il sacramento più importante della Chiesa, che ogni comunità doveva valorare di più e tutti i cattolici non devono perdere la messa della domenica. E io ho scritto una lettera che si chiamava Domande di un monaco al Papa. Erano domande innocenti, domande molto semplici. Mi ho sbagliato perché ho cominciato la lettera dicendo carissimo fratello Papa. E dopo mi hanno detto che non poteva chiamare il Papa di fratello. No. Per chiamare Sua Santità. E dunque è stato il mio primo sbaglio. Dopo le domande che ho fatto erano innocenti, però erano, per esempio, io gli ho detto, io ho capito che voi dite che i divorziati non possono comungare, i protestanti non possono si cercare della comunione, ma ero un po' spaventato quando ho visto nella televisione che lei è andato al Cile e ha celebrato una messa privata per il generale Pinochet e gli ha dato la comunione perché lui era molto cattolico. E non ho capito bene. Anche ho visto che quando lei è andato a Brasile ha dato la comunione al Presidente della Repubblica Collor,
che era ufficialmente separato dalla sua esposa e casato con un'altra donna, e lei era lì e ha ricevuto anche la comunione. Dunque voi dovete chiarire meglio nella lettera: è proibito i divorziati ricevere la comunione quando non sono presidenti di repubblica, perché quando sono politici, quando sono gente importante, possono, non c'è problema. Berlusconi può, no? Altri no. E dunque pare che lui non le è piaciuto molto. Il fatto è che io ho detto, lei dice che l'Eucaristia è il sacramento più importante della fede, ma ho la impressione che lei considera un altro elemento della Chiesa Cattolica più importante dell'Eucaristia, il celibato dei preti, perché in Brasile ci sono più di 400 comunità eclesiali che non hanno messa nella domenica perché non hanno preti, ma avrebbero, si dice, dei uomini buoni, capaci, assolutamente migliori do che molti preti che conosco, molto migliori per celebrare, per predicare, assolutamente capaci, ma non possono essere ordinati perché sono sposati. E dunque, che è più importante? È il celibato, che è stato inventato per il Papa negli anni 1000 e qualcosa, Gregorio VII, o è il sacramento dell'Eucaristia? Capisci? E dunque un poco altre domande che non c'è bisogno di dire qui, però è così. Direttamente no. Indirettamente sono stato tutto della radio cattolica, della televisione cattolica, proibito di fare dei ritiri per le ordini religiose, 3 anni di silenzio in tutti i lavori di diocesi, e dunque ho avuto una risposta, però indiretta. Grazie tante, non dimenticare, non perdere l'anima e aiutate la società italiana a recuperare la sua. Grazie. Lì ci sono qualche libri, non mi piace fare pubblicità commerciali, propaganda, però c'è ecologia e spiritualità, c'è 2 commenti ecumenici ai Vangeli, di Matteo e di Luca.